Qua, qua che sto facendo qua, vedi Bruno, vedi qua, qua, un po' più alto, anche a me un po' qua, un po' qua, i vermi, questo è di Virm, anche a me qua, ferma qua, e i vermi, il formaggio che ti permette, guarda qui, guarda qui, i vermi qua siamo in i vermi, vedi, e qui, animali che saltano, che schifo, grazie, ecco, schiacciata, schiacciata,